Beh, io l'ho riconosciuta, non so voi, ma io l'ho riconosciuta. Benvenuti ragazzi, ben arrivati anche a voi. Allora, siamo con gli Orange Crash, giusto? Ho detto bene? Giustissimo. Benissimo, allora tu sei? Giulio. E sei il? Cantante. Sono Walter, chitarrista. Si vede. Giovanni, il batterista. Giovanni, il batterista. Bene ragazzi, allora, voi siete una tribute dei REM. Esatto, esatto. Mamma mia, mamma mia. Sì, una bella responsabilità. Direi di sì. Bene ragazzi, per quale motivo avete scelto proprio i REM? Chi me lo dice? Dimmelo tu. Il motivo è molto semplice, cioè i REM a Catania sono da sempre una tra le band internazionali forse più amate e più seguite, in un periodo in cui effettivamente le tribute stanno trovando un terreno fertile, ci siamo resi conto che effettivamente mancava una tribute dei REM, ci sembrava il minimo onorarli, dato che, ripeto, hanno fatto la storia della musica, dell'indie rock, e soprattutto qui da noi a Catania. Beh ragazzi, che bella cosa, onorarli, questa è una frase che mi piace veramente tanto. Poi ricordiamo, insomma, non so se tu, forse tu sei un po' più piccolino, però il famoso concerto allo stadio Cibali dei REM, insomma, chi non lo ricorda, o perlomeno chi è più vecchietto, insomma, lo ricorda. Allora ragazzi, io so che avete portato qualcosina per noi, sbaglio? Sì, sì, faremo un piccolo brano, diciamo, di quelli un po' conosciuti. Perfetto, perfetto, così insomma cerchiamo di farvi conoscere anche da chi ci guarda da casa. Allora io ti lascio il microfono e ci vediamo tra pochissimo. Grazie. Superbasket, where I have some pain by a problem, imitation of life. Like a coin in a frozen pond, like a goldfish in a bowl. I don't want to hear you cry. That sugar cane, that tasted good, that son of mine, that's Hollywood. Come on, come on, I won't can see you cry. Beh ragazzi, che ricordi, dai, ma che ricordi, io mi ricordo la mia infanzia, non posso fare altro. Sì, io sono un po' più piccolo. Eh sì, infatti ho passato il microfono a te apposta per capire, insomma, per vedere cosa ti usciva. Io quando c'è stato il concerto a Catania non ero ancora nato. Mamma mia. Successivo. Sì. Mamma mia. Ma figlio dei REM a tutti gli effetti, proprio. Sì, sì, sono un figlio dei REM. Sono cresciuto comunque con la musica dei REM. Beh, vedete, guardate che cosa bella, insomma, non c'è niente da fare. Chi ha fatto la storia resterà per sempre, insomma, non possiamo fare altro. Bene ragazzi, allora ditemi velocemente per quale motivo la gente che ci guarda da casa dovrebbe mettere un like sul vostro video. Chi me lo dice? Beh, secondo me il like andrebbe messo perché riproponiamo appunto quella che è la storia non solo del rock attuale, ma anche quello di un'intera generazione, sia a livello mondiale che comunque insita nel nostro territorio, assolutamente in quello di Catania soprattutto. Bene ragazzi, insomma, sono stati abbastanza chiari, io direi, la storia è storia e lo sappiamo, anche noi, devo dire, con il nostro Lavica Rock, siamo alla 19ª edizione, abbiamo fatto un po' della storia della nostra bella Sicilia. Ragazzi, io vi faccio i miei migliori in bocca al lupo, speriamo di vederci sul palco del Lavica Rock. Con voi rinnovo l'appuntamento il 28, 29 e 30 luglio, Parco Antonio Neante di Via Grande, Lavica Rock 2017. Ciao, grazie.